In Veneto esistono una moltitudine di fiori, ma ce n'è uno, il più importante, il più richiesto, il nostro jolly, immancabile nelle tavole venete ed esportato in ogni dove. È il nostro fiore d'inverno, il radicchio. Conosciamo il radicchio variegato di Castelfranco, quello di Chioggia, quello di Verona ed infine quello di Treviso, il radicchio rosso di Treviso, meglio conosciuto come El Spadon. Forse non tutti sanno che l'area di produzione è in 24 comuni tra le province di Treviso, Padova e Venezia. È il nostro oro rosso, la nostra tradizione, la nostra genuinità. Il radicchio di Treviso sembra un fiore. Come scrisse Aldo van der Borre, ecco un erbaggio che è un fiore. Treviso va altera di questo magnifico ortaggio, che è opera della sua terra, del suo clima e della sua gente illustre e paziente. Di cicorie ve n'è dappertutto, ma l'erba di Teofrasto, la Casni degli Indù, la radice rossa di Milano, la Kaiser cicoria di Berlino, la Wythoff di Bruxelles, l'arcicoria dell'Escuriale, la Christmas salad di Londra non hanno nulla a che fare col radicchio trevisano. Se lo guardi, egli è un sorriso. Se lo mangi, è un paradiso il radicchio di Treviso. Che sboro, viva il radicchio!